Salve a tutti e benvenuti su Hot Game Reviews. In questo video vi parlerò di Dr. Amana Sexual Therapy, sviluppato da Yambs. Il gioco non è ancora completo e c'è da dire che lo sviluppatore al momento di questa recensione sta lavorando al progetto come hobby e quindi c'è da pazientare per le release. Durante la storia noi vestiremo i panni di un uomo sulla quarantina, che a causa di una grossa retrocessione sul lavoro e di una vita sentimentale stressante si rivolge alla dottoressa Amana, che insieme a lui ripercorrerà i momenti che l'hanno portato fin da lei. Per quanto riguarda il gameplay, il gioco si presenta come una visual novel non lineare. Infatti nell'ufficio della dottoressa Amana starà a noi decidere l'ordine con cui cominceremo a raccontare la nostra storia. Inizialmente è permesso al giocatore di poter scegliere quale perversione vorrà inserire nel gioco, e al momento quelle disponibili sono gravidanza, infedeltà e trans. Ma il gioco preannuncia che potrebbero aggiungersene altre in futuro. E comunque queste possono essere cambiate in qualsiasi momento nell'apposito menu. Durante il gioco ci saranno delle scelte da fare. Queste si dividono in due categorie, le rosse e le blu. E dopo aver effettuato la scelta, il gioco ci notificherà la reazione del personaggio, quindi starà a noi decidere in che modo approcciarsi. Inoltre nel menu potremo visualizzare le schede di ogni personaggio incontrato, e qui potremo vedere delle informazioni su di loro ed inoltre dare uno sguardo ai nostri livelli di relazione. Parlando della storia, questa a mio avviso è ben scritta, soprattutto quella che riguarda la vita lavorativa del protagonista, che dà quella sensazione di realistico che non fa mai male. C'è comunque da dire che questo realismo nei dialoghi a volte porta questi a essere un po' lunghi e non sempre semplici da seguire. Per quanto riguarda i personaggi, questi mi sono sembrati tutti ben caratterizzati, alcuni con delle storie interessanti e piacevoli da ascoltare, anche se per alcuni di questi, come spesso accade, sono resi preda dallo stereotipo e i loro comportamenti ed interazioni con il protagonista saranno abbastanza prevedibili. Adesso parlerò della parte grafica del gioco, e devo dire che ho trovato il render dei personaggi nella media. Questi con delle texture non proprio di alta qualità, ma che comunque riescono a rendere giustizia ai modelli, che mi sono sembrati molto particolari e diversi dal solito. Per quanto riguarda le animazioni, queste mi sono sembrate di buon livello, non certamente tra le migliori in circolazione, ma comunque ben fatte. E alle volte viene permesso al giocatore di scegliere il tipo di approccio nel rapporto, cliccando su delle impostazioni in un menu. C'è anche da dire che spesso le animazioni hanno dei difetti nelle dimensioni, che a volte si rimpiccioliscono e capita che vengono coperte dalle interazioni. Adesso, come al solito, farò una breve sintesi di quelli che sono i pro e i contro che ho riscontrato durante il gameplay. Tra i pregi inizio elencando la personalizzazione. Il poter modificare alcuni parametri di gioco per variare l'esperienza è sicuramente un'opzione gradita a tanti. Continuo con la storia, che ho trovato ben scritta e per certi versi interessante. I personaggi, molti ben caratterizzati e con comportamenti abbastanza realistici. Il render, che anche se non di altissima qualità è comunque abbastanza buono. Le animazioni, queste di buon livello, anche se con qualche bug, e infine la musica, che accompagna bene il gameplay. Invece per quanto riguarda i difetti, inizio la lista con bug, soprattutto quello dell'audio, che ogni tanto ha dei problemi e provoca dei fastidi, e i troppi dialoghi, questi che ho trovato in alcune fasi un po' troppo lunghi e tediosi. Per queste ragioni elencate in precedenza, il voto che voglio dare si aggira intorno al 7,5. Anche se con qualche problema, il gioco ha comunque delle potenzialità, che svilupperà sicuramente in futuro. Grazie per aver seguito questa puntata di Hot Game Reviews. Lascio in descrizione la pagina Patreon dell'autore e una sorta di guida sulle relazioni con i personaggi. E se avete qualche domanda da farmi, o volete dirmi qualcosa, lasciate pure un commento. Alla prossima!